La nostra isola, progetto culturale ideato da Bruno Mancini, vi invita all'ascolto dei nostri video, un programma a cura di Roberta Panizza, con la collaborazione di Antonio Bencarini e Luciano Solla. Sigla di Nicola Pantalone. Roberta Panizza. Per chi non era presente alle precedenti serate, ricordiamo che il progetto culturale La mia isola, motore di questa manifestazione, ha come obiettivo primario la diffusione della poesia, dell'arte e della cultura in generale e si avvale, data la frequente latitanza delle istituzioni che spesso lasciano la cultura in balia di se stessa e dei propri mezzi, del supporto di sponsor e delle loro pubblicità in generale. Idea forse ardita, ma perseguita con decisione, data l'importanza dei fini che ci prefiggiamo. Un nuovo illustre rappresentante della cultura della società aggiungerà sul saluto di buon auspicio per i nostri progetti l'invito alla cooperazione da parte di tutte le realtà culturali, turistiche, sociali e, perché no, anche politiche operanti sul territorio. Infine, dopo un altro piacevole stacco musicale, chiuderemo sperando di offrire ancora emozioni mediante i particolari allestimenti con cui Antonio Bencarini presenterà alcune poesie mie e di Bruno Mancini. Con l'augurio di una piacevole serata in nostra compagnia, cedo il microfono ad Antonio Bencarini. Luciano Somma. Questa è la tua assenza, silenzio nel silenzio. Nell'abissale vuoto dei miei giorni che vivo ormai nella monotonia di gesti, frasi fatte e indifferenze. La gente, il mondo, maschere di gelo, cavalli pazzi sono i miei pensieri che corrono cercando praterie. Io sono schiavo qui del nostro ieri e tu sei soltanto una fotografia. Liga Lapinska. Vive Lettonia ed è un'artista disegnatrice. Si dedica anche alla scrittura delle poesie. Oltre alla lingua letto, la sua lingua madre, ha una buona conoscenza del russo e qui mi dicono dell'italiano, scarsissima conoscenza dell'italiano, però si fa capire. Sull'esistere, sulla poesia e sul senso del dedicarti al suo dipingere, al suo guardare, scrive: non credo che tutto sia già stato detto, già scritto, già visto e già fatto. Più sappiamo, più tanti misteri possiamo svelare. Aprirsi al mondo è la via dell'eternità, chiudersi sbarra il cammino. Non sempre però dobbiamo intraprendere qualche cammino. Si può essere poeti senza scrivere poesie, come si può essere pittori senza dipingere quadri. In certi momenti l'importante è guardarsi attorno, non temere di sbagliare, di capire o anche di fraintendere, ma condividere tutto ciò che vediamo, che viviamo, che scriviamo e che dipingiamo. Le conversazioni, i litigi, le preghiere, le fughe, i ritorni, tutto accade, tutto è vita. Le regole dei giochi e altre leggi hanno breve durata, i confini delle nazioni e delle carceri, i tabù della società, tutto a vita breve. Le montagne invece, i fiumi, le speranze, vivono molto di più. I miei versi, i miei dipinti, sono forse solo un cenno della mia presenza tra di voi. La certezza che ho provato a vivere, ad amare e conoscere. La testimonianza delle mie esperienze, ahimè spesso non gradite, la prova dell'amore per questo mondo. Amore che fa sopravvivere, amore che fa vivere, attività. Quindi, Liga Lapinska. Sei tu la voce oltre l'eco? Sei tu la voce oltre l'eco? Siamo terra
oceano. A volte le strade dividono come fiumi, a volte si flettono attorno. Quale scopo nel vivere? Vivere. E perché mi sento libera da passaporti, da confini, da speranze, dalla vita così immensa e luminosa? Sei tu la voce o il fereco? Sei tu uno specchio oppure un volto? Per questo l'infinito è come una strada cieca, senza uscita. Io pipistrello in un manto grigio la traduzione di Bruno Mancini, la messa in poesia è di Bruno Mancini. Io pipistrello in un manto grigio. Io pipistrello in un manto grigio sorpreso dalla sera, della voglia di essere accanto a chi non resta profumo. Ai vostri occhi magri, alle vostre stupide forbici dalle lane mozzate, alle vostre guerre e le vostre pestilenze. La terra sembra fertile davvero, almeno così appare nel crepuscolo. Noi stessi saremo aratori e mugnai, noi stessi saremo il concime più ricco. Ancora in questa sera di fragilità mi incanto, ancora, di sopravvivere. Se una candela è troppo debole, meglio andare fuori. Squarcia il buio, Roberta Panizza. Squarcia il buio, impara il sole. Tu non puoi. Riesci a volte solo a fiorire nel buio, nell'inverno o tra le falci, ma non sempre. Non vuoi crescere. Non vuoi tra le pietre grigie e le città in rovina. Così come l'erba più verde di luglio non attenta la pioggia e sfiorisce presto. Così come il sole non teme la rugiada. Non ci si cura di ciò che sta sotto le zone. Un po' di calore e ossa fermi. Bruno Mancini. E io ti canterò con ogni voce. E io ti canterò con ogni voce, in tutti i denti, tra i canneti. Ho voluto, come mie le tue espressioni, tutte, tutti i tuoi volti, e ho bramato le tue vite, tutte, da vivere con te. Lo so, ho guardato i lineamenti del tuo viso, sempre tutti diversi, e capivo che la tua vita tutta non era tua. Basta una stella per non restare al buio. Mai sarò te, eppure non lo so. Roberta Panizza, per sempre mio. Scolpisce amore la pietra dei ricordi, al tuo volto anella smarrito sentimento. Ti incontrerò nella fiera del tempo, dove immobili cuori dilatano secondi. Verrò il tuo viso nel luccichio di lacrime senza dolore, e sarai mio nel brevissimo per sempre, dove l'ora scioglie il quando e il come. Bruno Mancini, davanti al tempo. Vanire in dolcezza di forma, sospesa apparenza nel gorgo di volute fughe, è l'ultimo ponte. E tutto si genera nuovo, sparso tra fossili addii. Poi l'ombra assorbe. Ora che odio lo schiudersi del labbro, stimoli palpiti inganni. Acuta nullità. Passione senza pensiero. Che entri la musica! Colombo e Davide dipinto.
la rubrica I nostri video termina qui. Nella speranza che sia stata di vostro gradimento, vi diamo appuntamento alla prossima puntata. Se desiderate contattarci o inviarci vostro materiale, potete scriverci al seguente indirizzo mail: mgischia@gmail.com.